A noi. A noi. No. Sei come aria e posso respirare, sei la mia terra, il passo nel vagare. In questo fuoco che brucia di parole, io sarò l'acqua che saprà lavare. Occhi di fuoco da strega voodoo, che accarezzano la pelle e ti rubano l'anima. E ti senti uno zombie, pronto ad obbedire, disposto a soddisfare, perfino a prevenire ogni sua richiesta, che potrebbe anche essere di sola tenerezza. Occhi d'aria, di vento, occhi di brezza tesa che turba i sensi e scompiglia i pensieri, sfilacciandoti l'anima fra l'ordito e la trama. Entra d'incanto quell'aria, nuova luce, e tutto intorno la terra si confonde. Se questo fuoco ti porta le parole, l'acqua d'argento ti saprà spiega. Occhi d'acqua, profondi come abissi marini, in cui potresti e vorresti annegare e perderti, finalmente libero di te. Occhi scuri come la terra, come la mia terra, come sottobosco, palpitante, palpitante, palpitante di vita segreta, macchiato di luce e di frutti golosi, sfumato di rossi, di gialli e arancioni. E il vento che passa sussurra le storie di gnomi e folletti, di fate gelose, di ninfe silvestri, di satiri ed elfi. Pervade nell'intimo un profumo ancestrale di terra, di pane, di donna, di madre. Il peso del mondo è amore. Sotto il fardello della solitudine, sotto il fardello dell'insoddisfazione. Il peso che trasportiamo è amore. Chi può negarlo? Nei sogni sfiora il corpo, nel pensiero costruisce un miracolo. Nell'immaginazione langue finché è diventato umano. Si affaccia dal cuore, ardente di purezza, perché il fardello della vita è amore. Ma trasportiamo il peso stancamente e così dobbiamo riposare tra le braccia dell'amore. Finalmente, dobbiamo riposare tra le braccia dell'amore. Non c'è riposo senza amore. Non c'è sonno senza sogni d'amore. Pazzi o gelidi, ossessionati da angeli o da macchine. Il desiderio estremo è amore. Non può essere amaro, non può negare. Non può contenersi se negato. Il peso è troppo greve. Deve dare, senza nulla riavere, come il pensiero è dato in solitudine, in tutta l'eccellenza del suo eccesso. I tiepidi corpi brillano insieme nel buio. La mano si muove verso il centro della carne. La pelle trema di felicità e l'anima viene gioconda nell'occhio. Sì, è questo che volevo. Ho sempre voluto ritornare al corpo in cui sono nato. E l'aria pura ti vedrò tornare, terra che brucia di un malato amore. Saprò danzare su un fuoco di passione, sarò lì in fondo come acqua da fermare.